Mosse e contromosse, un tatticismo quasi alla vecchia maniera per provare a vincere la partita. La partita è quella che si gioca sul terreno delle elezioni regionali, in palio la guida del governo della Sicilia. La scesa in campo ormai quasi ufficiale di Nello Musumeci, destinata a ricompattare il centrodestra, ancora sono comunque parecchi dettagli da registrare, sta scuotendo il fronte opposto, dove non è escluso che possano essere rimescolate le carte. Per il momento sulla rampa di lancio ci sono Rosario Crocetta, sostenuto da PD e UDC, e Claudio Fava, lanciato da SEL. Ma nelle ultime ore, alla luce delle dinamiche in corso nelle file dei principali antagonisti, è stato avviato un dialogo per provare a mettere assieme tutte le forze per poter meglio fronteggiare la candidatura di Musumeci. E così l'appello lanciato da Fava, che rivendica le primarie, il Partito Democratico, per bocca del segretario regionale Lupo, risponde: se lui parla a nome di SEL, noi siamo disponibili ad incontrarci per rilanciare un confronto costruttivo. E in questo contesto c'è anche da capire cosa farà Italia dei Valori, mentre per quanto riguarda il FLI e l'API i democratici sono in pressing per agganciarli. Prove di dialogo anche con alcuni pezzi del nuovo polo, e intanto Rosario Crocetta va avanti per la sua strada e in queste ore ha stretto i contatti, i rapporti con il movimento della gente del presidente del Palermo Calcio Maurizio Zamparini e con il sindaco di Ragusa Nello Di Pasquale, leader di un movimento per il territorio.